La tana del frerito Ciao preterigno Ragazzi Io vado a fare Vado a fare il reddit Inutile che lo dici così Perché intanto rimaniamo tutti Fai vedere cosa sapevo fare Vai fai vedere cosa sapevi fare Metti la scherma intero Simo No no Non vorrei evitare ora Mettiamo la scherma intero Con il mio banchetto Il banco dei pugni Mi sono impegnato Che cazzo mi significa Di solito viene più forte Mi fa male l'elto Per me la mia serata può anche terminare qua Vi saluto è stato bello Grazie Ciao Ciao